per il comune di Cividale, che è il comune che ci ospita. Assessore, gli alunni del Friuli Venezia Giulia festeggiano la giornata della foresta nel Bosco Romagno, un tema dedicato quest'anno proprio all'educazione. Sì, oltretutto oggi è una giornata magnifica per cui credo sarà stato un interesse ravvivato anche per i ragazzi. Però quando parliamo proprio di educazione, questo credo sia il modo migliore per fare educazione rispetto alla foresta, cioè viverla e capire che è un ambiente particolare, che è un ecosistema importantissimo che va tutelato ma che va anche vissuto. È un ecosistema che ha necessità di un'educazione che prenda in considerazione sia l'aspetto della tutela sia quello della gestione e della cura, perché come tutti i patrimoni hanno necessità di essere anche curati, utilizzati. Oltretutto abbiamo la fortuna che la formazione di questo ecosistema è fatta in molta parte da risorse che sono anche sostenibili se utilizzate nel modo corretto. Quindi è un bene riuscire a poter portare queste nuove generazioni a vivere un ambiente con l'idea che questo può essere un ambiente che può essere gestito, che va curato, va tutelato, ma va anche fruito. Non è qualcosa che bisogna solamente guardare e non toccare, perché questo sarebbe un messaggio completamente errato. Invece c'è necessità di consapevolezza e di dare questo segnale che lì all'interno c'è possibilità di vivere, di anche lavorare, perché no, e di rispettare questo in maniera imprescindibile. Com'è stata questa giornata nel Bosco Romagno? Molto bella, e oggi abbiamo pure scoperto 3 tipi diversi di albero che alcuni di noi non conoscevano. Abbiamo iniziato dall'entrata proprio principale e abbiamo visto che hanno dovuto tagliare un albero perché un animaletto aveva scavato dentro, e quindi quasi tutto l'albero, e quindi si doveva tagliare perché era malato. Dopo abbiamo fatto questo, siamo venuti qua, abbiamo preso tutti quanti un legno e una alla volta siamo andati da una guardia forestale e ci ha spiegato cosa serve. Chi di voi vorrà fare per mestiere la guardia forestale? Io lo vorrei fare perché è un lavoro, come posso dire, bello, puoi fare tante cose. Io vorrei fare la guardia forestale perché posso capire gli alberi se sono malati o no, e imparare molte specie di alberi che non conosco ancora. È molto interessante anche fare la guardia forestale perché scopri molte cose come le piante, i nomi degli alberi e anche tanti animali. Alberto, com'è stata questa giornata nel Bosco Romagno per celebrare la giornata internazionale della foresta? Allora, è stata molto bella, istruttiva, e anche ringrazio il Corpo Forestale. Chi vorrà fare la guardia forestale da grande? Io vorrei fare la guardia forestale perché mi piace molto la natura e tutto ciò che ci vive intorno. Cos'è stata la cosa che vi ha più colpito in questa mattinata? Che cosa avete scoperto? La bellezza della natura, perché è proprio bello essere circondati dagli animali e dalla natura. Ciao cara! Salve! Eccola qua! Ciao! Ciao ciao! Ciao! Anche là dovete parlare per 5, eh? Ciao! Ciao! Ciao ragazzi! Ciao! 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 Ciao!